Siamo a Prosecco, frazione di Trieste, sull'altipiano carsico, a 249 metri sul livello del mare. Prosecco deriva dal nome sloveno del paese, Prosek, che significa parte del bosco tagliata in uno stretto passaggio. Siamo qui per ricostruire le origini del borgo e del vino di Prosecco, le sue origini storiche, e ci siamo affidati al giornalista ed esperto di vini Stefano Cosma. La località di Prosecco, che è una frazione del comune di Trieste, da sempre, quindi fin dal Medioevo, è stata la località che insieme a Contovello, Santa Croce, aveva il vino di punta, che era il vino di Prosecco, nel senso che anticamente era chiamato vino di Prosecco in italiano, era chiamato Prosecker Wein in tedesco, Prosecker in sloveno. Quindi l'origine è indubbia. Ma c'è anche la questione Tokai, ve lo ricordate? Così si chiamava il vino ora ribattezzato friulano. All'epoca il Friuli Venezia Giulia perse per le stesse ragioni per cui ora il tema del Prosecco dovrebbe essere chiaramente appannaggio dell'Italia. Nel 2007 l'ultima decisione dell'Unione Europea è stata quella di togliere il nome Tokai friulano a noi del Friuli Venezia Giulia, di Tokai italico ai Veneti, di Tokai rosso, eccetera, eccetera. Perché? Perché la città di Tokai in Ungheria è un toponimo, il vino ungherese si lega a quel toponimo e quindi prevale, come il parmigiano reggiano prevale sul parmesan. Quindi è una questione di principio giuridico. Il Prosek croato è il nome di un vino che non ha un legame con un'uva che si chiama così, con una località dalmata che si chiami così, mentre qui c'è la località di Prosecco in italiano, Prosek in sloveno, il cui toponimo sloveno è presente qui dal Medioevo.